Di Graziella Rossi s'ha detto papà Papà, hai sentito cosa è capitato? Hai incontrato quel mare d'anima che una volta stava là indonguè la statua della libertà? Hai sentito in guerra papà e tu sai bene cosa vuol dire ti, che è in tal fior della tua antù hai escapato in montagna arrisciare la pell per salvar la paz e l'honor del tuo paese E ti ricordi papà tutti quel not che assenteva l'arruz del pipo che il passava sul nostro car e tutti è star senza fiatare che il grillo e tornava a cantare Sap, il mondo è tanto cambiato e meglio in pes chi è calzare? Certo in cui hai sentito in un gran brut pastiz e nessuno sa com la finirà Mi ha una gran paura papà paura che il putino che la nostra dota per il man e perda il celeste del cielo e perda il profumo e il color di fior la voia di ridere, di dugare C'è detto papà C'è detto papà posso sperare a poter tornare a fardociare con ti ancora per pure sapere C'è detto siamo in guerra papà e tu sai bene cosa vuol dire tu che nel fiore della gioventù sei scappato su in montagna a rischiare la pelle per salvare la pace e l'onore del tuo paese e ti ricordi papà tutte quelle notti che sentivamo il rumbo di pippo che passava sulle nostre case e tutti ad aspettare senza fiatare che i grilli tornassero a cantare sai il mondo è tanto cambiato in meglio e in peggio chi lo sa certo oggi siamo tutti in un gran brutto pastizzo e nessuno sa come finirà io ho una gran paura papà paura che quei bambini la nostra dote per domani perdono l'azzurro del cielo perdono il profumo i colori dei fiori la voglia di ridere di giocare cosa dici papà posso sperare di poter tornare a fare due chiacchiere con te ancora per molti e molti giorni? a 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 Grazie a tutti.